Sì, buonasera a tutti. Adesso siamo pronti con la base. Giulio. Ciao a tutti. Come già detto, io mi chiamo Ethan Wolf. Questa canzone si chiama Back to the Classic ed è un elogio appunto ai tempi andati, in particolar modo agli anni 90. Back to the past, back to the classic, back to the shit, tipo quella più fantastic. Roba vecchia contro quella nuova, ridicolo, e la merda nuova va al patibolo. Prendi la DeLorean e torna nel passato, emergono le ombre di un periodo andato, intaccandoti la mente insieme al tuo presente, non lo rendono più scuro, solo più lucente. Tempi dello school, della merda true, tempi del funk, soul, jazz, blues. Cosa vuoi saperne tu di questo periodo? Tu non eri nato, io ero sul triciclo. Back to the 90s, B.I.G. Tupac, Pantera e Guns, Jordan con i Bulls, insieme a Looney Tunes, Space Jam, insieme a Michael Jackson, Jam. Back to the classic, back to the classic. Back to the classic, back to the classic. Niente da fare, non c'è paragone tra presente e passato, tu sai già qual è il migliore. I bei tempi andati rimarranno inconcepibili agli occhi dei più stolti, agli occhi dei più piccoli. Sono un dinosauro, vengo dalla preistoria, cresciuto tra musica 7 VHS. Non c'è storia, non c'era l'iPhone, neanche gli smartphones, solo il Game Boy Color e Super Mario Bros, Donkey Kong, Pokémon, blu, giallo e rosso, e many many others. Non mi riconosco, tantomeno mi rispecchio in questa nuova era. Oggi tutto diventa una moda passeggera, ne nascono tante, neanche una resta. In questo gioco tutti si sfasciano la testa prima del tempo e poi dopo si sfasciano la testa dritta sul cemento. Buttati anche tu, dai, cosa vuoi che sia, male che vada andrai a finire in terapia. I pessimisti sono sempre più nostalgici, ma si consolano pensando ai tempi magici. Back to the classic, back to the classic. Back to the classic, back to the classics. Tutti! Back to the classic, back to the classic. Back to the classic, back to the classics! Grazie a tutti. Grazie a tutti ancora. Voglio aggiungere un'altra canzone. Ok, questa si chiama Samurai Apocalisse, la prima volta che la faccio live, se sbaglio perdonate. Ah, è fine giunto l'avvenire di una nuova epoca, una nube oscura avanza imperterrita, carica di odio per il genere umano. Ogni tentativo di salvezza sarà vano, è proprio qui che la natura umana si rivela e mette in luce quel che è l'osso senza avere un'esistenza dedicata alla sopravvivenza. Ogni singolo individuo non ha alcun vincolo, non capisco come mai sono ancora vivo, specialmente di sti tempi sono ancora schivo, continuo a perseguire la via del Bushido. Apocalypse, samurai affronto il mio nemico. Qua, dopo l'ultima guerra nucleare, ogni pericolo può diventare mortale. Bisogna stare attenti agli attacchi dei predoni, a causa delle radiazioni sono mezzi uomini. Qua, agli albori del genere umano, vago per stellande, vivo per miracolo. Qua nel sollevante, avvolto da un velo nero. Apocalypse, samurai affronto il mio sentiero, attento ogni momento agli attacchi del nemico. Ogni tentativo di seccarmi io lo schivo, a fine di l'angolo ma io non demordo. Apocalypse, samurai, combatto ogni secondo. Sta desolazione, tutto ciò che rimane, non c'è niente in cui sperare, nessun dio in cui pregare. Tutti vogliono sopraffatti poi prevalere, ma non ce la faranno a piegare il mio volere. La propria volontà è la cosa in cui credere, fa leva su te stesso o fai prima accedere. Volere è potere,
prendi posizione. Le armi son parole, non in questa dimensione. In questa situazione conto sempre su me stesso. Esisto solo io, me ne sbatto del contesto. Sfide non ne cerco, se le cercano altri ben, non mi tiro indietro di fronte a un death match. Calcio della gru nel mento, lì otto macida, prova a farmi fuori, sopravvivo alle bombe di Hiroshima e Fukushima. Metto fine all'atto convocato Yamishima. O se te Konami, io ed io Kojima, agli albori del genere umano, vago per stellande, vivo per miracolo, qua nel sole tanto volto da un pelo di... Attento ogni momento agli attacchi del nemico, ogni tentativo di seccarmi io lo schivo. La fine dietro l'angolo, ma io non demordo. Apocalypse Samurai, combatto ogni secondo. Grazie. A volte ho detto delle parole che non c'entravano, però sì, ma è tipico di chi rappa, perché questi scordano le parole. Ancora tanto quel fiato ce l'ha, perché il fisico, io ho qualche amico che non si allena e fa rap. È una cosa peggiore che ci possa essere, perché a un certo punto al terzo testo lui comincia a andare in debito di ossigeno. Sì, più che altro prima di una performance live bisognerebbe provare almeno quelle due tre volte prima di... Però dico la verità, neanche io mi sono allenato tanto. Ci sono quelli che arrivano tardi, capito? Va bene, grazie. Grazie ancora a tutti quanti. Bravissimo. Omar, abbiamo Terminator.